E dal 50 Tekken Ginko Ci presenta Marshall Low È proprio Ginko Bravi No E Le E Grazie a tutti. Grazie a tutti. Al centro. Olè. Comunque ha detto Ginko. Me lo faccio un olè veramente tutti insieme fortissimo. Tuazze e Puglia. Pronti? L'ultimo olè per Ginko. Olè. Grazie Ginko. Olè. Puoi andare Ginko. Olè. Perfetto. Olè. E ora che Ginko. Olè. Ha lasciato il palco. Olè. Dopo Ginko. Olè. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.